Grazie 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 Ecco Buggy pronta per giocare Guarda mamma Mamma Cái bó đâu thì cả Liu y più vào chảo brava Ella Olly dice no Olly dice no Ania ciao piccolo forse non l'hai capito Mari ma Olly ha detto che devi aiutarla Olly Olly dove la mangeranno viva Maghi Maghi ormai si gioca sono grandi ormai si riconoscono ecco così noi possiamo pulire tutto dentro ormai si riconoscono più che una popata è un'invasione aliena Olly Hashti ancora Giorno Giorno Acon Tu sei acon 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 basta buggy basta buggy buggy vieni qua non puoi portarlo in giardino dimmi buggy buggy